Il Signore sia con voi. L'uomo impose noi e tutti i messiani. C'è il pensiero di tutte le vecchie selvate. L'uomo è dato il potere, le opere dei tuoi mani, il tuo rapporto sotto il pensiero. Tutte le vecchie della campagna, se potessi abbassare la croce, tu. Vai a abbassare la croce, va con la croce. E facci un armonioso rapporto con la creazione, impariamo a servire, ad amare te sopra unicosa. Per Cristo, nostro Signore, amore. Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, amore. Ci sta a Giacinella. Ci sta a Giacinella. Grazie.